per noi, per le nostre famiglie è una grande difficoltà. Soprattutto adesso con questa pandemia non sappiamo come sarà il nostro futuro. Qui ci sono vite di famiglie intere in sospeso e abbiamo lavorato anche durante la pandemia, non ci siamo mai fermati. Quindi chiediamo all'azienda di ripensarci. Elena e Roberta lavorano in ABB da 20 anni. Come loro ci sono decine e decine di dipendenti che ora si sentono traditi da questa azienda che hanno servito per tanti anni. La multinazionale a fine ottobre ha infatti annunciato di voler chiudere lo storico stabilimento di Marostica. L'azienda ha deciso di localizzare in Bulgaria in nome del massimo profitto e il taglio dei costi. Per loro il taglio dei costi sono solo il costo del lavoro e i lavoratori. Era un'azienda in crescita, nel 2019 ha distribuito un premio di risultato, quindi la comunicazione che l'azienda chiudeva il sito per noi è stata una doccia fredda. Ci sono 100 lavoratori che devono essere salvaguardati. Oggi abbiamo la forza anche politica che ci ha dato il sostegno in questa giornata di sciopero. Noi continueremo la nostra battaglia perché il sito rimanga a Marostica, se possibile, e quantomeno in Italia. Una chiusura destinata ad impattare non solo sui dipendenti ABB, ma anche su tutte quelle realtà che ruotano attorno allo stabilimento, cooperative e logistiche. Delocalizzando il sito di Marostica ABB vorrebbe dire anche interrompere tutte le altre realtà produttive che ci sono in essere come la B-Cubo che fa la logistica solo ed esclusivamente per ABB. Diciamo che tra dipendenti diretti ABB e l'indotto si attesta attorno a un 180-200 persone. L'adesione allo sciopero di oggi è stata del 100%. Alla manifestazione era presente anche il mondo della politica che ha assicurato pieno appoggio ai lavoratori. La prossima tappa è la regione e all'unità di crisi. Avevamo un incontro previsto per domani, l'azienda stranamente l'ha rimandato, comunque è convocato per il 20 e quindi la prossima tappa sarà quella.